E' stata un'aggressione ai danni di un 63enne di caso e gli è arrivato in soccorso del figlio 28enne Reo di non aver saldato il conto dell'acquisto della droga a dare origine all'operazione Dance Monkey condotta dai carabinieri della compagnia di Lanciano e che ha portato a 5 arresti scattati all'alba di oggi su ordine della procura della città frentana. In manette sono finiti Alexander Mastrippolito, 20enne di Santa Maria in Baro, Michel Cicchitti, 28enne di Paglieta e Manolo Spinelli, 30enne di Lanciano. Obbligo di dimora invece per un 52enne di Fara San Martino e obbligo di presentazione alla polizia giudiziaria per un 42enne di Casoli. In sei mesi di indagini, a partire dal settembre scorso, i carabinieri hanno ascoltato oltre 100 testimonianze di tossicodipendenti e, grazie anche alle intercettazioni e ai pedinamenti, hanno ricostruito un vasto giro di spaccio di sostanze stupefacenti, minacce, violenze, estorsioni e furti, accertando oltre 200 cessioni di sostanze illecite, principalmente cocaina, hashish e marijuana. I carabinieri così sono riusciti a togliere dal mercato oltre 1000 dosi, sequestrando un chilo di droghe e 7500 euro provento dello spaccio. Durante le indagini sono state 4 le persone arrestate in flagranza e 11 quelle denunciate a piede libero. Dunque, una vera e propria rete di microspaccio capace di ramificarsi in varie zone del territorio frentano e non solo. Nel corso della perquisizione a casa del Mastrippolito, che sarebbe uno degli arrestati odierni, abbiamo trovato 10 grammi di marijuana già suddivisa in dosa, quindi vuol dire che l'attività dello spaccio proseguiva anche nel periodo successivo alle nostre investigazioni. L'attività dello spaccio riguardava pressoché il territorio frentano, abbiamo accertato che l'approvvigionamento era con molta certezza proveniente dall'area pescarese e dall'area foggiana. Tant'è che in uno degli arresti a cui facevo riferimento prima, un albanese arrestato in flagranza di reato proveniva dalla zona pescarese e riportava, oltre alla macchina rubata, anche la droga.